c'è amore, la fedeltà a Dio diventa ritualismo e la fedeltà all'uomo si dissolve in giustizia giuridica. C'è oggi una curiosità tendenziosa, una arroganza intellettuale che spingono gli uomini a chiedere ciò che già sanno. Senza amore tutto si può sbagliare, ma per chi ama veramente ogni azione diventa mia azione. Non sono l'osservanza della legge, né l'ascolto della parola profetica che possono condurre all'amore, ma è l'amore che anima la legge e illumina i profeti. Il momento grave che il mondo sta passando è causato da una fede povera, vacillante, e per questo l'uomo resta affascinato da una gloria che offusca quella di Dio e mette in crisi l'adorazione a Lui dovuta. Miei discepoli, se non vi rendete conto di questo male immenso che ha invaso tutta la terra e sta sommergendo l'umanità di oggi, allora non c'è possibilità di comprendere né la mia misericordia né il perché ho voluto l'opera dell'amore. Se anche parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi l'amore, sarei come un bronzo che risuona o un cembalo che tintinna. E se avessi il dono della profezia e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza, e possedessi la pienezza della fede così da trasportare le montagne, ma non avessi l'amore, non sarei nulla. E se anche distribuissi tutte le mie sostanze e dessi il mio corpo per essere bruciato, ma non avessi l'amore, niente mi gioverebbe. L'amore è paziente, è benigno l'amore, non è invidioso l'amore, non si vanta, non si gonfia, non manca di rispetto, non cerca il suo interesse, non si adira, non tiene conto del male ricevuto, non gode dell'ingiustizia, ma si compiace della verità. Tutto copre, tutto crede, tutto spera, tutto sopporta. L'amore non avrà mai fine.